Lasarte, Lasarte tutto attaccato. Possiamo parlare in italiano perché sono qui con Paolo Casagrande, trapiantato in Catalogna. Buongiorno. Buongiorno. Questo è Paolo Buongiorno. Casagrande, questo è uno chef della provincia di Treviso dove sembra ci siano i migliori chef del mondo, quando sei in questo momento. Io credo ce ne sono in tutto il mondo, in tutto il mondo. Oh, quindi non solo Treviso. Non solo Però in Treviso. Treviso, non so se lei è stato recentemente, provincia di Treviso c'è un bel movimento. Sì, assolutamente, assolutamente. Sono i miei chef preferiti, dai, diciamo così. Uno in particolare che era già noto in passato, forse lo conosce. Qual è? Bisetto. Biasetto. Ecco, lei è del posto, chiaramente. Bene, allora io ho Paolo Casagrande che ha appena ottenuto 3 stelle Michelin a Lasarte, che è il nome della città nei Paesi Baschi, però qui in Spagna, quello che io notavo facendo questo tour è che poi questi ristoranti che sono 3 stelle Michelin nascono in dei luoghi dove chiaramente bisogna andarci appositamente, come la casa madre a Lasarte, nei Paesi Baschi, dove c'è Martin Berasategui. Signor Berasategui. Berasategui, ecco, vedi che la pronuncia chiaramente, insomma, Paolo Casagrande chiaramente la conosce bene, è un po' il suo maestro, e quindi ecco, sono in questi posti gastronomici, si va appositamente, si parcheggia, si fa l'esperienza gastronomica, 3 stelle Michelin, poi chiaramente gli alberghi, magari le grandi città, vogliono, ecco, quindi i cosiddetti outlet, quindi vogliono questi, no, anche loro, negli loro alberghi, ad esempio qui siamo sul Paseo de Gracia praticamente, siamo all'Hotel Monument della catena della Conde, e quindi ecco che nasce questo, posso dirlo, questo ristorante che non stava esattamente qui, ma che io vidi praticamente che aveva 0 stelle, ecco, perché i ristoranti nascono senza nulla, poi arrivano le guide e consegnano queste stelle, 1, 2, 3, la cosa recente della guida 2017, la guida rossa della Michelin, appunto, finalmente non era mai successo prima che a Barcellona. Quindi c'è stata una notevole crescita e sicuramente merito anche il nostro Paolo Casagrande, perché lei sta qui alla Lasarte da 5 anni. Ecco, da 5 anni, perché prima era... Prima ho fatto Martin Berasategui. Fermi tutti, per cortesia. Ecco. Non sono comodo.